Ma che vero stessa? Mi fa bene? Ma sei tanto bella, mamma mia! Ciao! Tappi fermare, non venire troppo grosso. Tappi fermare, non venire troppo grosso. Velazquez! Vieni qua, bella, vieni. Fatti vedere quanto sei bella, bellissima. E quale buono sei qui. Velazquez, amore, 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 bellissimo, dolcissimo, patate. Cosa guardi? Solo solo stai nello sgambamento, non ti mettono la compagnia. Come mai? Un cucciolone buono come te? Un cucciolone buono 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 come te? Amore. Ciao, Velazquez! Ciao, ciao! Ciao, ciao!